Avanti. Buonasera. Si può? Si può, si può. Ho questa boccetta che l'ho presa giù un basilicato a passaggiarlo. Dobbiamo assaggiare. Passavi di qui? Passavo di qui? Fermo. Attenti che conta se no ci sarò. La distanza ci siamo? Un metro, va bene un metro. Si, ci siamo? Va bene, le distanze a posto, le maschere? Se c'è un cavatappino sai che fanno, la stappiamo e poi ce l'assaggiamo. Ecco, il cavatappino è viola, è uguale? E' uguale. Qua, qua. E' vulcanico. Eh, ora lo assaggiamo così come lo vulcanizziamo noi. Eh, ok. Stappamela. Stappamela. Sentiamo che fa. E' vulcanico. Vieni a fare serio, eh. Essendo il vino non mi ha avuto paura, eh. Passa il nostro. Non ti preoccupare, io faccio il nostro. La portata al prese, lo faccio, via. Lo faccio io, non ti preoccupare. Eh, che ci vuole? Sono pratico di queste cose qua. Che ci vorrà mai. Pater nostro. Ah, lo vuole quello. Pater nostro lo sai? Sì, sì. Eh, io so, pratico, esempio sempre la messa. Pater nostro che se ne scegli, dacci oggi il nostro pene quotidiano. Eccolo. E te, Sangiovese, dacci una mano che non succeda niente quando il vino lo stappamo. A me. A me. Alla nostra. Alla nostra salute. Eh, caro. Sono successe di tutti i colori quest'anno. Gialle, rosse, arancioni. Oh, di tutti i colori. Di tutti i colori. Gialle, rosse. Verdi no. Verdi no. Verdi no. Ma poi è successa un'altra niente. Hanno detto che hanno fatto l'ecografia a Maria. Quest'anno è femmina. Ah. E allora come la chiamano? Ah. Eh, e già per anno Cristo. Boh. Che tagli? Ma piglia la lira, va. La lira. E... Dov'è? Mica la trovo con la lira. E' il portal euro. Ah, il euro? Se la trovi, il portal euro, ti appena la lira per la coda. E' il portal euro. Se la trovi, il portal euro, ti appena la lira per la coda. E' il portal euro. Yeah. Trinca, trinca trinca trinca, trinca. 加入 il� pasto. Punch un genujon sul� 63 E poi vedrai che bella festa, la medicina ci rovina, il vaccino eccolo qua, zanzà. Zanzà è venuto male, rifammo il zanzà. Zanzà. Oh, ecco. Si può cantare questa? Boh, fermo, fermo. Non vedi la televisione che c'è scritto? Abolire canti di Natale, con te non vuole, eh? E lasciare un filo di finestra aperto? Sì, e va che tira il vento come l'altro sonno. Allora si fa questo, che non è italiano. Buon Natale, questo mondo ci siamo tutti, belli e brutti. Facciamo tanti auguri a tutti. Buon Natale a tutti.